Bonjour tout le monde, aujourd'hui j'ai pensé faire une vidéo sur le passé simple, qui est un temps verbal qui è très important quand on étudie la letteratura o l'histoire. Allora, oggi parlerò del passato remoto in francese, che è un tempo verbale che anche in italiano, diciamo, è poco usato nella lingua parlata, se non in alcuni in alcuni, diciamo, in alcune regioni, e appunto si tratta di un tempo verbale utilizzato prevalentemente in testi di letteratura o in testi di storia, ok? Quindi è molto importante anche in francese saperlo riconoscere perché altrimenti si rischia di non comprendere a fondo il senso di un testo più o meno antico o comunque un testo di letteratura, anche un semplice romanzo, ok? Parliamo quindi del passé simple in francese, partendo dalla sua morfologia e poi diciamo l'uso, sull'uso possiamo dire semplicemente che è praticamente identico a quello italiano, ok? Quindi si parla di azioni iniziate e concluse totalmente nel passato. Bene. Parliamo quindi del passé simple. In francese si usa quasi soltanto nella letteratura oppure nei testi di carattere storico, ok? Questo ve l'avevo già spiegato poco fa. Si tratta di un tempo primitivo. Cosa significa tempo primitivo? Significa che è un tempo base del paradigma, cioè ci serve per formare poi un altro tempo verbale, che sarà il congiuntivo imperfetto, però diciamo che è poco usato anch'esso, quindi comunque così è. Guardiamo quindi qualche esempio che vi ho scritto qui. Lorsque nous arrivâmes chez lui, il commença à neiger. Quindi, quando arrivammo da lui, questo arrivam, vedete come suona anche simile un po' all'italiano. Chez lui, il commença à neiger, cominciò a nevicare. Oppure, la Révolution française éclata en 1789, quindi scoppiò, ecco, éclata nel 1789. Questi tre verbi che ho messo, scusatemi, sono al passé simple. Quindi adesso proviamo a vedere qual è la regola di formazione del passé simple per i verbi regolari della prima coniugazione in ER, che è appunto il premier groupe che conosciamo. Come si fa la coniugazione del passé simple dei verbi del primo gruppo? Non bisogna fare altro che rimuovere la desinenza ER dell'infinito e aggiungerci le terminazioni o desinenze seguenti. Si legge diciamo meno aperta la prima desinenza, meno aperta di quella dell'imperfetto che era scritto ice, se vi ricordate. Beh, comunque a, am, at, ricorda moltissimo arono in italiano, no? Parlarono, ecco. At e am, molto, anche questo lo ricordano l'italiano, per esempio ammo e aste. Quindi parlammo, parlaste, vedete? Sono molto simili, infatti questo accento circonflesso indica che è caduta una S nella storia della lingua, ok? Vabbè, comunque sia, proviamo dunque a coniugarne alcuni. J'ai choisi le verbe parler, comme vous pouvez le voir ici. Je parlais, tu parlas, il parla, nous parlâmes, vous parlâtes, ils parlèrent. Visiter, je visitais, tu visitas, il visita, nous visitâmes, vous visitate, ils visitèrent. Ho poi messo commencer e voyager perché essendo due verbi particolari in se e je, vi ricordo che li avevamo trattati col presente indicativo, mantengono quella particolarità che avevano nel presente alla prima persona plurale, ok? Nei verbi in se la cediglia e nei verbi in je la e aggiunta in mezzo, per questioni fonetiche. Stavolta però la portiamo, come accadeva anche nell'imperfetto, in altre persone della coniugazione. Nel caso del passé simple le portiamo a tutte tranne l'ultima sostanzialmente, quindi je commençais, tu commenças, il commença, nous commençâmes, vous commençâtes, ils commencèrent. Poi abbiamo je voyageais, tu voyageas, il voyagea, nous voyageâmes, vous voyageâtes, ils voyagèrent. Cioè io viaggiai, viaggiasti, viaggiò, viaggiammo, eccetera, eccetera. Quindi voi poi ve lo traducete in italiano e vedete che poi
diventa tutto molto meccanico. Passiamo ai verbi della seconda coniugazione, quelli in ir del secondo gruppo. Sappiamo che si tratta di verbi regolari come finire, établir, grandir, eccetera, eccetera. Però anche alcuni del terzo in ir si comportano così in questo caso, quindi bisogna stare attenti. Quali sono stavolta le desinenze da applicare alla coniugazione del passato remoto? Bisogna rimuovere ir, ovviamente dell'infinito, e si utilizzano le desinenze is, it, quindi i si leggono, quindi è importante, im, it, ir. Quindi anche qua ricorda un po' l'italiano. Irono, vedete? Ecco, per cui la coniugazione, ho scelto alcuni verbi molto semplici. Je finis, tu finis, il finit, nous finîmes, vous finîtes, il finir. Je grandis, tu grandis, il grandit, nous grandîmes, vous grandite, il grandir. Ecco, crescemmo sarebbe nous grandîmes, no? Ecco, poi abbiamo io finii, in italiano tu finisti, eccetera, eccetera. Quindi bisogna poi, noi finimmo, guardate, molto simile, essi finirono, ir, finir, vedete, molto molto simile, però ecco, bisogna stare attenti. Un verbo non della seconda coniugazione che si comporta però così è sortir, per esempio, je sortis, io uscii, no? Ecco, del terzo gruppo. Tu sortis, il sortit, nous sortîmes, vous sortite, il sortir. Quindi le prime tre persone, ok, come potete vedere nei verbi in ir del secondo gruppo però, attenzione, quindi per i verbi regolari del secondo gruppo in ir, le prime tre persone del passé simple, ragazzi, sono uguali al présent de l'indicatif. Quindi fate attenzione a non confonderli. Ovviamente dipende dal contesto, ok? Bisogna cercare di, scusatemi, cercare di differenziarli bene a seconda del contesto, ok? Quindi abbiamo parlato del primo gruppo, abbiamo parlato del secondo gruppo, adesso ovviamente bisogna parlare del terzo. Il terzo è ovviamente più, non vi spaventate, una grossa tabella di verbi irregolari, però è molto più facile di quanto non crediate, perché il terzo gruppo, che comprende, come sapete, i verbi in ir, in re, in war e tanti altri, quindi in endre e quant'altro, ok? Il terzo gruppo comprende dei verbi irregolari ma che hanno degli schemi ricorrenti. Addirittura nel passé simple abbiamo due possibilità di terminazioni, di desinenze per il terzo gruppo, perché abbiamo dei verbi che escono al passé simple in is, it, im, it, ir, come quelli del secondo, se insomma, se avete notato. Oppure abbiamo dei verbi che escono con la con quindi us, ut, ut, ur, quindi con la u sostanzialmente nella coniugazione. E adesso ovviamente proviamo a vederne alcuni. Ve li leggo bene. Être e avoir ovviamente si leggeranno, somigliano molto all'italiano, soprattutto essere. Io fui, si dice je fus, tu fus, il fut, nous fûmes, vous fûtes, il furent. Quindi fum, foste, furono, eccetera. Quindi poi abbiamo ju, si legge u, ho messo tra parentesi la pronuncia nell'alfabeto fonetico per non confondervi. Io ebbi, tu avesti, egli ebbe, eccetera, eccetera, diventano ju, tu il u, nous eûmes, vous eûtes, ils eurent. Si ebbero, quindi va proprio imparato. Vedete questo accento circonflesso qua? Non ve lo scordate, le prime due plurali. Il verbo aller fa sempre per testa sua, per testa propria, perché si comporta in questo caso come un verbo della prima coniugazione, anche se è del terzo gruppo. Quindi j'allais, tu allas, il alla, nous allâmes, vous allâtes, ils allèrent. Andarono sarebbe ils allèrent, no? Noi andammo, voi andaste, eccetera. Io andai, è così. È così e quindi va sostanzialmente studiato in questo modo. Venir e tenir vanno insieme, si coniugano praticamente alla stessa maniera. Je vins, tu vins, il vint, nous vîmes, vous vîntes, ils vinrent. È molto strana questa NM accostata, è quasi un unicum nella lingua, però è così. Noi venimmo, è così. Vam, veniste, vant, vennero, vinrent. È così, va proprio studiato. Stessa cosa tenir. Je tins, tu tins, il tint, nous tîmes, vous tîntes, il tinrent. È così, suona molto strano, ma nei testi, nei romanzi si trovano questi verbi, quindi vanno saputi. Faire, je fis, tu fis, il fit, nous fîmes, vous fîtes, ils firent. Ok?
Stessa cosa anche prendre. Je prie, tu pries, il prie, nous prîmes, vous prîtes, il prire. Presero sarebbe, no? Prendemmo, prendeste, presero. Così anche un esercizio per ripassare il passato remoto anche in italiano. Abbiamo poi il verbo mourir, che si trova molto nei testi di storia, quindi insomma, va saputo. Je mourus, tu mourus, il mourut. Nous mourûmes, vous mourûtes, ils moururent. Morirono, mourure. Guardate che bella quella parola lì. Ha dei suoni un po' strani, ma è così. Courir si coniuga ugualmente in modo simile. Je courus, tu courus, il courut. Nous courûmes, vous courûtes, ils coururent. Essi corsero. Boire, je bus, tu bus, il but, nous bûmes, vous bûtes, ils burent. Poi abbiamo tenir, l'abbiamo già letto. Savoir, sapere, je sus, io seppi, è molto importante. Tu sus, il su. Nous sûmes, vous sûtes, ils surent. Essi seppero. Poi voir, vedere, je vis, molto importante. Je vis, tu vis, il vit. Nous vîmes, vous vîtes, ils virent. Vedemmo, vedeste, videro. Attenzione, è molto importante anche voir. Nei romanzi si trova la fille vit un loup, la ragazza vide un lupo, insomma così, ecco, insomma bisogna cercare di ricordarlo. Devoir, anche questo con la U. Je dus, tu dus, il dus, nous dûmes, vous dûtes, il dure, dovemmo, doveste, eccetera. Vouloir uguale con la U, voulu, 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 voulume, voulûtes, voulure. Pouvoir, anche qui, je pus, tu pus, il put. Nous pûmes, vous pûtes, il pure. Poteste, poterono. Mettre, je mis, tu mis, il mi. Nous mîmes, vous mîtes, il mire. Mettemmo, metteste, misero. Qua è molto importante ricordarlo. Je dis, tu dis, il dit. Qua dire è usatissimo in letteratura al passato remoto. Nous dîmes, vous dite, il dire. Ok? Anche qua va studiato. Lire si dice je lus, io lessi, leggesti, eccetera. Quindi je lus, tu lus, il lut. Nous lûmes, vous lûtes, il lure. Andiamo giù. Connaître, quindi abbiamo je connus, tu connus, il connut, nous connûmes, vous connûtes, il connurent, conoscemmo, conosceste, conobbero. In italiano è molto irregolare, anche in francese questo connaître è sempre piuttosto problematico. Ne avevamo parlato nel video dei verbi irregolari più comuni della lingua francese. Craindre, je craignais, guardate che suono strano questo verbo qua. Io temetti, si dice sì, ecco. Quindi je craignais, tu craignais, il craignit, nous craignîmes, vous craignîtes, ils craignirent. Vi ricordo che craindre regge il ne expletif perché è un verbo di timore, quindi l'avevamo fatto anche quando abbiamo visto la regola del congiuntivo, se volete andarla a rivedere. Comunque craindre è molto impegnativo come verbo, è uno dei verbi più tosti secondo me della lingua. Écrire, io scrissi, si dice j'écrivis, tu écrivis, il écrivit, nous écrivîmes, vous écrivîtes, ils écrivirent. Répondre, répondit, eccetera, eccetera, con la I, vedete? Vous répondite, ils répondirent, essi risposero, anche questo è un verbo molto usato. Vivre, anche qua nei testi di storia. Ecco, la coniugazione di vivre è particolarmente strana e impegnativa. Vedete come cambia il passé simple? Ricorda quasi il participio passato, quindi je vécu. Io vissi, je vécus, tu vécus, il vécut, nous vécûmes, vous vécûtes, ils vécurent. Poi abbiamo recevoir, anche qua ricorda il participio passato. Io ricevetti, quindi je reçus, tu reçus, il reçut, nous reçûmes, vous reçûtes, ils reçurent. Andiamo a vedere gli ultimi due che vi ho messo, che sono naître
E conduire. Allora, conduire si coniuga in modo simile a quello che avevamo visto prima, che è a répondre, répondis, eccetera. Quindi vedete come si somiglia. Quindi je conduisis, tu conduisis, il conduisit, nous conduisîmes, vous conduisîtes, ils conduisirent. Quindi ecco, anche qua si usano i testi di storia quando si parla di appunto di guerre e quant'altro. Naître, il verbo nascere, anche questo fortemente irregolare di tutta la lingua. Io nacqui, bisogna coniugarlo giusto perché è appunto fortemente irregolare. Je naquis, tu naquis, il naquit. Nous naquîmes, vous naquîtes, ils naquirent. Nacquero. Ok, anche in italiano è molto difficile da coniugare nascere, quindi insomma anche in francese è importante vederlo bene. Parliamo infine di qual è il tempo composto del passé simple, è il passé antérieur, che è però poco usato ovviamente, soltanto sempre nei libri di storia oppure nei romanzi, però è veramente diciamo letterario. Vi ho fatto soltanto un esempio, un exemple, je vous ai mis ici. Quand elles eurent terminé, elles partirent. Cioè quando ebbero terminato sarebbe, partirono. Quindi diciamo, insomma, l'utilizzo è, vedete, praticamente identico all'italiano et si usa solo in questi contesti. J'espère avoir été suffisamment clair et complet. Et donc, bon travail, bonne étude e bonne lecture de romans. Buona lettura di romanzi e di letteratura anche. Au revoir.